grande dolore per elisabetta canalis che tramite un post scritto su instagram ha reso noto che nelle scorse ore è venuta a mancare mia la sua cagnolina con l'amica a quattro zampe ha condiviso ben 16 chi ha un cane o lo ha avuto sa bene che perderlo soprattutto dopo così tanto tempo trascorso fianco a fianco significa dover affrontare un lutto profondo non a caso in una manciata di ore la notizia diramata dall'ex velina di striscia la notizia ha fatto il pieno di lichè e commenta migliaia hanno scritto alla showgirl sarda provando a infonderle sostegno e a farle sentire la loro vicinanza tanti anche i volti del mondo dello spettacolo italiano che le si sono stretti attorno ciao mia piccola grande guerriera grazie per averci dato tutto il tuo amore così la canalis su instagram a corredo di una decina di foto di mia riassunto di oltre 15 anni di vita assieme la cagnolina negli scatti postati la si vede anche a fianco di skyler eva la figlia della showgirl avuta dal suo matrimonio ormai giunto al capolinea con il chirurgo americano brian perry una ulteriore dimostrazione che l'amica a quattro zampe fosse parte integrante della famiglia presente in quasi tutti i momenti in pamela camassa antonella clerici roberta giarrusso valentina ferragni paola barale dj ringo federica fontana giorgia palmas paolo conticini elena barolo sabrina paravicini e sergio friscia sono stati i primi tra i famosi a esprimere vicinanza alla canalis che nel frattempo si appresta a tornare in tv sulle reti mediaset dopo anni di